Ecco, allora vi imparo come si stappa lo schiumante stasera. Chiappate per collo la bottiglia, la stringete per bene in cima e principiate a girare il filo di ferro che tiene il zucchero. Mi raccomando, il tappo non va mai lascio, altrimenti spaglia se si leva sto cazzo a bobbolo, ecco, è cominciata a girare piano, tirata da cino, il tappo, un finente a che gas, non sfiata, ma piano dovete fare, piano, senza fretta, vi fate piglia la mano, ma vaffanculo.